Al via dal 1° aprile al 3 novembre 2004 al Museo Diocesano dell'Arcidiocesi di Agrigento, al Mudia, il percorso Arte e Fede Agrigento oltre la valle. È promosso dall'Ufficio dei Beni Culturali e Pastorali del Turismo dell'Arcidiocesi con il Museo Diocesano, con la società Antos che ne gestisce i servizi di fruizione ed Ecclesivia Onlus che sostiene la valorizzazione e la promozione e permette di ripercorrere tutta la storia della città dalla denominazione greca alla sua cristianizzazione con la chiesa di Santa Maria dei Greci, con le testimonianze archeologiche classiche e moderne, dalla nascita della diocesi con la cattedrale di San Gerlando per opera dei Normanni all'avvento delle famiglie aristocratiche trecentesche, dalla cattedrale e dalle origini a quella barocca, con le testimonianze storico-artistiche raccolte dal Museo Diocesano, che ne narra la storia attraverso diversi percorsi. Gli spazi monumentali interni alla cattedrale, ora aperti alle visite, la sala Mudia dei sarcofagi che attiravano sul colle i viaggiatori del grande tour, completano il percorso. Il progetto Arte e Fede, i percorsi oltre la valle, non si limita a valorizzare il patrimonio storico, ma punta all'elaborazione di una nuova attenzione verso il nostro territorio, che unisce la storia, la cultura con la tradizione e l'innovazione per dare impulso per una nuova rinascita umana, sociale ed economica. Il patrimonio culturale potrà incidere saldamente sulla formazione dei giovani e sulla loro capacità critica che li salvaguarda da una visione superficiale della società. Si potranno visitare il Museo Diocesano, la Chiesa Santa Maria dei Greci, la Chiesa di San Lorenzo al Purgatorio e il Polo Espositivo Mudia, aperti dal martedì alla domenica, mentre la Chiesa di Santa Maria dei Greci e il Museo Diocesano saranno aperti ogni giorno dalle 10 alle 19.